Voglio augurarvi di cuore un 2016 ricco di pace, serenità, amore e impegno per costruire comunità in cui conviver meglio tutti quanti insieme. Finiamo un anno difficile, ma dove abbiamo raggiunto anche risultati importanti nella nostra città, una città che mostra vitalità, energie, voglia di essere protagonisti da parte di tutti gli abitanti della nostra amata Napoli, segnali che ci incoraggiano ad andare sempre avanti, senza mollare mai. Io prendo l'impegno per questo 2016, per noi così importante, di rendere Napoli insieme a voi sempre più bella, sempre più affascinante, sempre più solidale, sempre più giusta, dove la sede di giustizia si può trasformare in atti concreti di cambiamento. Quindi tanta passione, tanto coraggio, tanta onestà, tanta autonomia, tanta voglia di lottare per una Napoli che possa essere da esempio per il mondo, una città dalle tradizioni antichissime e dalla voglia di innovarsi ripartendo proprio dalle proprie origini, dalla propria terra, dalle proprie tradizioni. Quindi veramente di cuore un ringraziamento a tutti i napoletani, donne e uomini, a tutti gli abitanti della nostra città, a tutti quelli che hanno scelto Napoli nel 2015, insomma a tutti quelli che amando Napoli ci aiuteranno a portarla sempre più in alto. In alto non significa scalare vette del liberismo imperante di questi anni, più in alto significa costruire una comunità in cui tutti possano vivere meglio, dove le ricchezze si possono distribuire e dove l'attenzione nostra è sempre maggiormente rivolta alle persone che hanno più bisogno e che sono in difficoltà. Questa è la Napoli che vogliamo costruire, una Napoli ricca d'amore, la città d'amore, la città dei giovani, una città più giusta. Buon 2016 veramente con tutto il cuore a tutti voi e a tutte voi.